E questo è il canto di Oi, oi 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 oi. E questo è il tormentone dell'estate, il nuovo OI. Metti la mano su, mutti la mano giù e cominci a cantare a molte e farsi uno. E questo nuovo indiro è il fidale dell'estate, oi oi oi. e guarda la mano, e guarda la destra, e guarda la sinistra, e questo nuovo tormentone dell'estate, e il nuovo guido, il nuovo guido di OI!